Ago editale, seta preziosa e tinte vivaci, merletti bianchi, intarsi di stoffa. Il sarto taglia, modella e cuce a mano strati di tessuto, piega su piega. Quanti abiti ha cucito, neanche lui sa. Fine mestiere che un tempo ha reso regale per molte donne anche il vestito di uso quotidiano. Un filo d'oro passa e ripassa tra l'ordito e la trama. Prende forma il disegno, che è un segno. Lega al passato, a una storia gloriosa, lega al presente, al corredo di una giovane donna. Il ricamo riprende i simboli della tradizione. La pianta in fiore è giovinezza e fertilità. La ligna vela il petto, impreziosito da un gioiello. Un altro filo d'oro regalato da una nonna di tanto tempo fa. Oggi si ascolta come una fiaba, ma è una storia, quella del popolo fiero dell'Albania. Il mito di Giorgio Castriota Skanderbeg, eco tra le pareti a strapiombo del Pollino, è sospeso nel tempo. Appartiene a quel Moti Imaz, quel tempo grande che l'eroe albanese condivise col suo popolo quando per 25 anni tenne lontani i turchi dall'Albania. Battaglie epiche, ma il condottiero Skanderbeg perse l'ultima con la malattia che lo aggredì, aprendo la strada ai suoi nemici. Iniziò così la diaspora degli albanesi della fine del 1400, che consentì loro di stabilirsi nel meridione d'Italia, dall'Abruzzo alla Sicilia, ma in numero più consistente in Calabria. Così anche a Civita, nella cintura montuosa del Pollino. Ruderi allora, un antico insediamento latino, forse i resti di un terremoto o di un incendio. Questo accolse le prime famiglie albanesi quando arrivarono qui una sera di maggio. Civita si è adagiata in una culla di roccia possente, tra la Timpa del Demanio e le gole del Raganello, i monti Rasa e Sentinella, mentre ad est cerca respiro sulla piana di Sibari e sulle acque profonde del Mar Ionio, dove lo sguardo legge a memoria le rotte dei navigatori e dei conquistatori. La natura ha privilegiato questo luogo e insieme a esso ha privilegiato gli uomini che lo abitano. Il Parco Nazionale del Pollino è la riserva naturale più grande d'Italia. Poco meno di 200.000 ettari abbracciano Calabria e Basilicata. Un paesaggio primitivo che risale a 200 milioni di anni fa. Forza generatrice di rocce dolomitiche e bastioni calcarei, di grotte carsiche e di rupi improvvisi, circhi glaciali e pianori, prati e pascoli d'alta quota.
de qonat e zemra u buar dirandrat. Shkoje dhe qonat e zemra u zgjua piotlio. Quando all'alba da lontano il sole si leva dal mare e bacia la terra, sfiora con i suoi raggi tiepidi la natura di questa montagna arcaica. Shkoje dhe qonat e zemra u buar dirandrat. Shkoje dhe qonat. Il Pollino è l'ultimo rifugio del pino loricato. È una pianta imponente, sopravvissuta all'ultima glaciazione e ha messo radici profondissime tra le rocce impervie. Questo è il luogo in cui si ascoltano i suoni della natura e a volte l'eco di un canto portato dal vento. È il giardino degli dei, dove forse un dio della natura ha ordinato gli alberi più strani e più belli. Si affacciano su un paesaggio che evoca miti, che fa immaginare lotte tra animali preistorici. Niente ha mutato la natura, neanche l'uomo. I pini resistono per 1000 anni e più, offesi dai fulmini, abbracciati dal gelo, foggiati dal vento. Il vento impetuoso modella i tronchi e i rami nelle infinite stagioni del corso vitale che ogni pianta ha, come fossero bonsai, con la stessa pazienza, la stessa perfezione. L'albero resiste con la sua corteccia, possente come la corazza di antichi centurioni romani, la lorica, dalla quale assume il nome. Resiste, anche quando muore. Resta di sé un tronco nudo, bianco, con i rami ancora protesi al vento, e diventa bianca scultura, leggerissima, su bianca roccia di granito. Il simbolo di una natura antica e unica, oggi il simbolo del parco. Vie d'acqua, fiumi e torrenti restituiscono suono cristallino e tranquillo in estate, fragore minaccioso alla prima pioggia. Il torrente Raganello segue l'andamento delle stagioni. Per 32 chilometri si insinua tra Gole ed Anfratti fino a scivolare nello Ionio. Con le piogge abbondanti l'acqua si fa impetuosa e scava stratificazioni di roccia millenaria. Solca le pareti e arrotonda le forme dei grandi massi e tra essi crea cascate. A tratti il corso diventa quieto e mostra i suoi riflessi verde-azzurro. Scorre, perenne, nella forra al di sopra della quale incombe quel ponte che si dice costruito dal diavolo in una sola notte. Civita è una terrazza sul canyon del Raganello. Un dedalo